Ieri, quando ancora cercavo d'essere quello che non sono, chiedevo a loro, ai grilli che passeggiavano per la testa, cosa fare della mia innocente allegrezza. Ieri quando i capelli a caschetto proteggevano l'azzurro segreto dei miei occhi, che incantavano le sirene del mare, le facevano impazzire in cerca di me. Ieri che la noia combattevo con le spine, che il fine dell'amore giustificava i mezzi, feriva un mio no persino il cielo. Allora, otto mila metri era una vetta, non l'approdo. Ieri, quando le ali spuntavano di notte e trovando il modo di studiare e lavorando, dicevo tutto questo quando finirà. Ieri solo Dio sa quanto t'ho amato, mamma. Ho ascoltato ogni tua parola che ha inciso il cuore. Mi hai donato il dolore come fosse un giocattolo, la fede faticosa e leggera del cammino. Ieri, quando sentivo vicino il mondo, lo sostenevo, lo aiutavo a vivere. Ieri è solo uno dei tanti ricordi del tempo, un inchiostro sbiadito che ancora tinge, punge come una zanzara ubriaca di sangue. Ieri è una pagina ingiallita, macchiata di rosso. È la mia vita.